bella a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Oggi siamo in un video un po' diverso rispetto al solito. In questo video vi farò vedere la mia texture. Vi mostro tutti i dettagli, diciamo, non proprio tutti, tipo i blocchi non è che li mostro perché onestamente non mi interessano, diciamo, in caso li guardate voi. Solo sono questi, che una breve così. Ok. Allora, vi mostro un po', diciamo, le armi. Allora, intanto questo è l'inventario l'inventario veloce, diciamo. E questo è l'inventario della Creative, questo sta così. Ok. I cuori celesti, anche se credo ve ne siete accorti durante le partite degli SG che ho fatto per ora. Avete visto, diciamo, un po' la texture com'è fatta. Ho capito il mantello, ragazzi, dimmi se mi piace il mantello così. Comunque, questo ringrazio ancora Sam's per avermi fatto questo, diciamo, questa scritta nella texture, per avermi messo questa scritta. Questo è l'inventario, diciamo, del giocatore. Questa è la vaccina swag, che non si può ingrandire. Iniziamo dalle armi e attrezzi. Allora abbiamo l'arco. E prendila, Frocio. Aspetta, facciamo così, la facciamo andare. Così me lo prende, ok. La freccia. Vedete che cambia da viola, diventa verde, giallo e rosso. Diventa 3 colori. Cambia 3 colori durante il caricamento dell'arco. E poi, aspettate vi faccio vedere. Nelle frecce, cioè nel caricamento al massimo spara le stelline rosse. Invece normalmente non spara niente. Andiamo. Boom. Possiamo anche buttarli ora. Invece l'acciarino, la canna da pesca. Allora l'acciarino dà fuoco viola. Cazzo. Invece se prendiamo fuoco, il fuoco arriva. Cazzo però. Ma porca puttana. Ok, il fuoco è bassissimo. Questo perché, dato che ho fatto, diciamo, una texture di PvP, perché non c'è il tasto di fuoco? Comunque questo è il fuoco visto da tutto, diciamo, comprendere il giocatore completo, mentre così limita, cioè se sarebbe più in alto il fuoco limiterebbe la visuale per, diciamo, la visuale dello schermo, no? Quindi per spadare di meno, so se qua. Quindi ho deciso di fare il fuoco molto basso per aumentare la visuale e vedere, diciamo, il campo, tutto il campo. Ok, la canna da pesca è così, è tipo robotica, tecnologica, no? E la marijuana, il segno della marijuana, la foglia di marijuana in punta. Invece come amo, veramente, come cazzo è, che cazzo è. Comunque, è bellissimo. Ok. È compatibile con l'1.8, l'1.7, diciamo, cioè con tutto. Queste sono le armi. Manca, la spada non va bene. Non va bene. Ecco qua. Ok. Allora, vediamo. Ehi, frocia di merda. Giusto, mi pare anche giusto. Allora, così. Allora ragazzi, vediamo. Questa è la spada in legno. No, ok. Spada in legno, spada in oro, spada in pietra, in ferro e in diamante. Quando si blocchitta, anche se a me non piace blocchittare, diciamo solo in casi opportuni. La spada in diamante rispetto alle altre è più nera ai bordi perché è più bellina, cioè mi piace molto di più perché sì. Ora vediamo il zap. Allora questa, oh cazzo, questa è la zappa in legno. Perché? Vabbè, questa è in pietra.
anche se non si vede molto perché è spinoro, ferro, diamante. Giusto così. Vediamo ora quelle siliconi. Aspetta ragazzi, vi faccio vedere anche quando rompo i blocchi come diciamo l'immagine che rompo i blocchi è così. Ok, invece quando rompo la pietra, ah cazzo, porca troia, sono in un mondo super piatto. Vabbè, prendiamo ok, selezione in piedi intelligentemente, giusto, ok, boom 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 boom, ok, no, ok, vediamo invece le zappe. Sì, le zappe, certo, sì, mi raccomando. Mi raccomando, le zappe, sì. Allora, lascia in legno, lascia in pietra, lascia in oro, lascia in ferro e lascia in diamante, che è qualcosa di bellissimo proprio. Che ha la doppia lama, è qualcosa di immensamente bello. Invece le pale in legno, che fa schifo, però è bello, mi piace lo stesso. In pietra, in oro, in ferro, non si vede, in diamante non si vede neanche. Vabbè. E con le armi, cioè le attrezzi e le armi abbiamo finito. Ora c'è la gapple e la pova, nella loro normale. Mettiamoci un attimo in sopravvivenza. Le particelle della gapple sono queste qua, le bollicine, così, e quando finisce l'effetto diciamo iniziale della gapple, della mela normale, meladoro normale, da viola diventano blu le bollicine, come una normale texture, dove cambia, diciamo, le particelle cambiano. Mentre facciamo un attimo in piedi, prendiamo secchio di latta, prendiamo questo, cominciamo ogni volta questo cambiamento di questi di colore, mentre non cambia un cazzo rispetto a quella pova, giustamente, mentre invece l'ender pearl, oh perché non la bevuto? Ok, allora l'occhio di ender, andiamo fuori, vediamo perché sta cazzo di pioggia ok, cioè non parte l'occhio di ender, l'ender pearl è quella blu, non parte l'occhio di ender, boh, vabbè. È molto realistico ragazzi questo occhio qui, è bellissimo, mi piace un po'. Occhio dell'omega, vabbè. Ok. Poi di qua abbiamo ehi, che ci fai là? Ragazzi, ne metto una sola, mettiamo quella in diamante, diciamo che è la più bella. Ragazzi, di game mod. Così è alimentare normale, invece così è vista. Vediamo così sì, fatto danno. Ok ragazzi, non so vi faccio vedere tutte perché tanto l'avete già vista anche in partita, quella in ferro. Mancano i vedini, manca. Perché mancano alcune cose, cazzo? Boh, non lo so. Ok. Ok.
Passiamo ora a... non avete visto niente. Io non ho rotto nulla. Zitti zitti. Allora ragazzi, questa è la Nether Star, la stella del Nether. Quando uccidete diciamo il Wither, è qualcosa di pazzesco proprio, è bellissima, guardate qua, è bellissima, è mitica, è troppo bella. Invece questo è la carica di fuoco. Questa deve per dare fuoco ovviamente, se no me ne avete che racconti. È qualcosa di bellissimo col teschio tra le fiamme. Da vicino, vicino. Mentre questi sono gli ultimi materiali. Smeraldo, diamante, lingotti in ferro, oro e il carbone. Ecco i rispettivi blocchi. Mentre andiamo avanti. Ok. Questa è pietra, se non ve ne eravate accorti. E questo è glowstone. Tanto ormai ci siamo, cioè, questo è quarzo. Quarzo normale. Invece vediamo le particelle dell'acqua. Sono bollicine normali, semplici, bollicine fatte tipo belline. Mentre della lava è uguale, il fuoco l'avete già visto. Arriva bassissimo per aumentare diciamo la visuale nei survival games. E la stessa cosa per il fuoco. Là. Le cosciotte le ho lasciate normali perché ovviamente, cioè, onestamente mi piacciono pure così, non è che mi cambiano tanto. I cuori li ho fatti celesti. Basta lasciarlo lì. Vediamo un po', non lo so, le uova dei... dove li guardiamo? Allora, vediamo il creeper. Ah, in pacifica siamo, aspetta. Normale, mettiamo un creeper. Andiamo qua, vi faccio vedere anche quando è a fuoco, quando è su un mob, quando il fuoco è su un mob e quando killo un mob, le stelline, quando fate i critici sulle persone, player in questo caso, e mob, sì va bene giusto, diciamo i colpi critici hanno le stelline blu, invece nei colpi con l'arco rossi, le stelle sono rosse. Molto molto bella ragazzi. Allora per diciamo che il video finisce qui. Se vi piace la texture, se volete scaricarla, vi basta andare nel link in descrizione di Google+. Andate su Google+, mi sembra l'ultimo diciamo post che ho fatto è stato la texture. Se non l'ultimo, il penultimo, comunque c'è scritto bello grande per scaricare la texture, clicca qui e cliccate in quel link, vi riporterà alla pagina Mediafire e da lì poi cliccate download in verde grande quanto una casa e la scaricate se vi piace, ovviamente non siete costretti. Ragazzi, per questo video un po' speciale, un po' diverso e tutto, io vi faccio vedere... Ah, aspettate ragazzi, vi faccio vedere un attimo come... Ragazzi, alcune cose comunque forse non le avrete voi, tipo questa cosa che sto facendo vedere ce l'ho solo io, tanto per cambiare un po', no? Quando apro la texture io qua ho scritto anche 09, tanto per farmi figo, no? Capito? Però voi credo che non l'avete, mi sembra, non lo ricordo, comunque. Perché non mi sembrava giusto, non mi pareva l'italiano. Non mi sembrava giusto mettere, diciamo, un nome, il mio nome, diciamo, su quel punto là e poi darlo, quindi... E poi ci ho pensato pure dopo, quindi vabbè, non me ne faccio un cazzo. Potete anche non guardare da sta parte e ciao. Vi raccomando, se vi è piaciuto il video di lasciare un bel mi piace, un commento qua sotto, iscrivervi al canale e bella a tutti ragazzi, alla prossima.